5 via sinistra accenno sinistro 50 all'albero sinistra 5 tieni tieni lunga vai 30 attenzione sinistra 2 più in accenno sinistro 100 a pista alla pettuccia stai largo destra 3 apre 5 lunga spiora 30 al moto attenzione sinistra 2 chiude 80 destra 6 in destra 5 per attenzione stai largo sinistra 4 per sinistra 5 2 tempi e destra 2 non tagliare occhio occhio vai rail sinistra 5 meno lunga lunga tieni tieni apri vai 100 a pista accenno destro per dosso ritarda sinistra 5 meno 30 all'albero accenno sinistro 20 sinistra 5 secca 10 destra 4 non tagliare accenno sinistro e al cartello destra 4 non tagliare in sinistra 4 meno meno scivola 20 tornante sinistro sale 100 come prima sinistra 5 vai 100 destra 5 100 dai largo destra 4 molta attenzione al rosso ritarda molto chiude 3 chiude 3 destra piena in sinistra piena 2 tempi molta attenzione chicane intri destra subito destra 4 sporca cazzo destra 4 sporca in sinistra 3 scivola non tagliare 100 attenzione chicane al bivio al bivio sfiora sinistra 3 dosso in destra 3 sfiora 20 sinistra 5 2 tempi secondo sud dosso in destra 5 meno al doppio paletto diventa 4 meno meno 10 destra 3 3 e subito sinistra 2 vai per accenno destro sinistro in destra 5 tieni in attenzione sinistra 3 in sinistra 4 secca apri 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 in destra 5 apri 50 dosso dai sinistro per attenzione al paletto destra 5 e al dosso chiude 4 tieni tieni ai cartelli dosso scende 30 stai largo tornante destro apri vai in accenno sinistro qui vieni bravo in accenno sinistro e al cartello sinistra 4 meno 20 arrabi ritarda sinistra 4 meno veloce in al cartello accenno sinistro e subito tornante destro stai dentro apri vai accenno destro al paletto diventa 5 tieni sconnessa in attenzione sinistra 3 chiude non tagliare salta più un qua più un qua per tieni sinistra 5 meno non tagliare 100 accenno destro e sfiora accenno sinistro non tagliare vai per accenno destro per al paletto sinistra 5 stacca la strada molta attenzione destra 2 gira tieni tieni 50 sinistra 4 apre sfiora vai 100 attenzione ritarda sinistra 2 non tagliare apre vai bravo in destra 4 2 tempi tieni tieni alla casa apre vai 50 dai largo destra 4 tieni sudosso per accenno sinistro lungo al cambio tieni 5 e accenno destro attenzione al paletto diventa 4 lunga non tagliare 4 lunga e diventa una sotto vai per sinistra 2 non tagliare scivola 50 al cartello destra 5 lascia subito ritarda tornante destro lasciala in fondo vai vai buttala dentro fine 49 peggiorato 2 secondi meglio 1 1 2 1 2 2 2 2 1 2 2 2 2 2